Vediamo cosa abbiamo qui. Questa qua, in teoria, è una Nintendo Switch. E questa qua è una che ho comprato di recente perché mi serve per un altro lavoro. E questa qui l'ho comprata chiaramente da aggiustare. Se non ricordo male, il prezzo una cinquantina di euro circa. Rotta, non funzionante. Adesso andiamo a vedere il problema che ha. Le foto sembravano parlassero ben chiaro, sembra essere solo, e questo è uno spoiler praticamente, sembra essere solo un problema al connettore dell'LCD, perché è stata aperta, è stata maneggiata e bella dritta, in buone condizioni, pochi graffi, pochissimi a dire il vero, molto ben tenuta anche dietro. Ok. E qualcuno ha provato a fare qualcosa e di conseguenza la console non funziona più per quel motivo lì. Ci hanno lasciato dentro il giochino? No. Mannaggia. Allora, andiamo a togliere le viti, apriamo la console e verifichiamo com'è messa. Ah, intanto vedo già danni alla porta USB-C. Ok, quindi sarà da cambiare. Ci sono dei piedini piegati. Allora, da come noto, la porta USB-C è stata cambiata. Eh, e hanno cambiato, come si vede, il connettore è rotto e hanno cambiato anche BQ, sembrerebbe. Mm. Però quello che mi ha dato speranza è che nell'annuncio scrivono che la console si accende, nel senso che si vede la retroilluminazione e poi si spegne. Quindi mi sembra una cosa anche positiva, diciamo, no? Positiva. Quindi dobbiamo solo cambiare la porta, cambiare questo e verificare. O almeno tolgo la porta perché la porta deve essere tolta assolutamente. Non si può lasciare la porta con i piedini all'interno che sono tutti piegati o altro. Adesso finisco di smontare, tiro fuori la scheda e vi faccio vedere sotto il microscopio cosa è successo con la porta. Allora, sotto il microscopio non sembra male, ma vedete? In fondo, a sinistra, ci sono un piedino. Eccolo qua. Questo qua in fondo. Poi c'è un altro piedino qua in mezzo. E anche qua sotto. No, qua sotto no, però insomma sembra... Non è messa comunque bene. Quindi va cambiata, infatti era già stata cambiata, si nota, dalle saldature, ma evidentemente non lo so, hanno fatto un pessimo lavoro. Non ne so nulla a riguardo. Si può solo presupporre. Dicevo, BQ sembra aver fatto qualcosa, o perlomeno hanno tentato di fare alcuni sistemi di bypass per dare corrente, non lo so. M92 sembra a posto, mai toccato. E qua, appunto, come dicevo, c'è un bel po' di flussante. Eccolo qua. E... che non so da dove arriva, sinceramente. Questo sembra... non so cosa sia, ma è pure duro, è solidificato.
È cristallizzato, non ne ho la più pallida idea di cosa sia. Ok, allora cambiamo il connettore qua, togliamo la porta, gli mettiamo su una batteria carica. Ah, aspettate, voglio vedere questa batteria qua. Ok, che voltaggio ha? Che voltaggio abbiamo su questa batteria qua? Questa batteria ha 3,2 volt. Quindi non mi sorprende che la console provasse ad accendersi e dicesse batteria scarica e si spegnesse. Ecco perché. Allora, proviamo subito. Proviamo subito. Allora. Mettiamoci all'esterno del banco. Questa qua sarà sicuramente saldature al piombo. A vederle. Quindi non dovrebbe essere difficile toglierla. Ecco fatto. Adesso usiamo il succhiastagno. Rimuoviamo lo stagno che c'è dentro questi buchi perché non so che cosa effettivamente sia. No, non dirmi. Ah no, ok, è solo stagno ossidato, apparentemente. Pensavo fosse una questione di piste strappate. Va bene, meglio così, sinceramente. Non volevo mettermi anche a fare ricostruzione piste. Allora, prendiamo la nostra treccia, un po' di flussante. E andiamo a pulire un po' meglio i buchi dai residui. Ecco. Decisamente meglio. Ottimo. Alcol isopropilico. Andiamo ad eliminare anche questo punto qua, che non mi piace. E non mi interessa tenerlo lì. Ecco. Ottimo. Allora, la porta lì è a posto. Adesso andiamo a controllare M92 giusto per. E andiamo in modalità diodo. Ok, e la modalità diodo ci dice che M92 è andato, perché qua io dovrei avere 51, 0,51, non 0,41. Quindi possibilmente avevano problemi di ricarica, hanno danneggiato perché non sapevano che poteva essere M92. Qua abbiamo 0,32, perfetto. Quindi potenzialmente questo chip qua è da sostituire, va bene. Qua invece cosa abbiamo? 31, va bene. Sì, qua va bene. Quindi non c'è nulla di rilevante. Controlliamo anche questi. Ottimo. Eccolo qua, 0,03, vedete? Questo pad qua, sapete dove porta? Porta all'M92. Esattamente su uno di queste due piste qua. Adesso vediamo. Qua fa 0,45 e qua fa 0,03. Eccolo qua. Ecco, questa è una prova inconfutabile che M92 è bruciato.
Eccolo qua. Sì, quindi aveva problemi di ricarica e hanno pensato di sostituire la porta, l'hanno sostituita male eventualmente, oppure hanno utilizzato la stessa porta, facendo in modo, che ne so, di risaldare la stessa porta. Hanno danneggiato nel frattempo anche questa cosa qua e hanno detto no, va bene, ok, ci rinuncio. Quindi, ehm, va bene. Allora, togliamo il connettore LCD. Stessa cosa, andiamo fuori dal banco. Molto bene. Allora, adesso dobbiamo arrivare con il flussante e con il saldatore. Però questo è un lavoro da fare sopra il banco. Saldatore, si ripassano le saldature. E ora si pulisce da tutto il flussante. Così puliamo sia la parte dove ci interessa che anche il connettore della ventola. Ok, adesso per questione di praticità, il discorso del flussante all'interno dei connettori, io lo pulisco in questa maniera qua. Metto aria al massimo, 99% di aria, e la temperatura la mando a 300 gradi circa, 250-300 gradi circa, e arrivo con l'aria calda scioglie il flussante. Una volta che il flussante si scioglie viene lavato via istantaneamente dall'alcol. Ecco fatto, così l'aria è bella pulita, a parte qua, vabbè, ma questo non mi interessa. Così l'aria è bella pulita dal flussante. Adesso prepariamo l'aria. Ok? Come facciamo? Prendiamo una micro goccia, la vedete, eccola qua. Qua, così, basta. E prendiamo un cotton fioc e la spargiamo. Deve essere un velo sottile, ok? Di flussante. Non deve essere molto, deve solo servire per effettuare il lavoro di trapianto, ok? Allora adesso andiamo a prendere l'altra scheda, questa qui, eccola qua, che c'è il connettore. Osserviamo anche il connettore come è messo, e il connettore è messo bene, mi sembra. Sì, questo connettore è messo bene, sporcizia a parte, ok? Quindi mettiamoci fuori dal banco ed estraiamo questa porta, questo connettore. A secco, senza utilizzare il flussante. Ecco, adesso prendiamo subito l'altra scheda, la posizioniamo, prendiamo subito il connettore
ce lo posizioniamo come meglio possiamo. Più o meno dovrebbe andare. Di nuovo 450 gradi, 50% di aria. Adesso dobbiamo solo aspettare che si posizioni da solo. Potrebbe esserci comunque bisogno di una piccola spintarella nella direzione opportuna, ma se tutto va bene dovrebbe andare in posizione da solo. La tensione superficiale dello stagno dovrebbe fare il suo lavoro. Ci siamo quasi. Ecco, senza praticamente l'uso di flussante, che è la cosa più importante. Ora lasciamo raffreddare un attimino la scheda. Nel frattempo lavoriamo su questa zona qua. Quindi prendiamo l'aria calda, l'ugello, e andiamo a togliere il chip. Allora, ecco lì, quello lì è il chip guasto. Andiamo a prenderne un altro. Questo qua dovrebbe andare bene. E... giusto un pelo di flussante. E mi piace anche aggiungerci lo stagno. A me piace aggiungerci un po' di stagno, proprio un pelo. Di stagno al piombo, intendo. Ecco, non molto. Allora, questo chip qua è già uno di quelli usati, quindi non so se effettivamente possa essere buono, l'ho trovato nella mia scatola dei ricambi, quindi andiamo a vedere, magari l'ho preso da una console usata e non era quello il problema e l'ho rimesso lì. Ok, spingiamo un po' in giù il chip. Non molto, così togliamo lo stagnino eccesso che c'era da sotto, ma ci serve del flussante che ci aiuta. Ok, il flussante aiuta a togliere lo stagno in eccesso. Ecco qua, a posto. Adesso gli facciamo un altro piccolo reflow, giusto per stare tranquilli.
Ecco qua. Bene, allora adesso questa scheda è pronta per essere provata, almeno con una batteria carica, però chiaramente, non con quella che c'era a disposizione sul case. Quindi, aspettate, andiamo a vedere i valori allora a questo punto. Allora, no, è in corto questo. Sì. Sì. Sì, è completamente bruciato questo. Vabbè, capita. Meglio misurare adesso che andare a collegare tutta la console e trovarsi con la console che non si accende. Quindi torniamo sotto al banco, togliamo M92, lo rimpiazziamo con un altro. Quindi ne prendiamo uno nuovo da un blister direttamente. Nuovo, nuovo. Perfetto. Allora, adesso il pin numero 1 è segnato da questo anche triangolino qua, quindi se non si riesce a leggere dall'altro lato, si sa che il pin numero 1 è così. Quindi, eccolo qua. Questa è la posizione corretta. Qui lo stagno è già pronto, preparato, quindi in più ce n'è già sul chip in eccesso. Quindi siamo pronti. Allora, visto che siamo già qua, proviamo. Allora adesso abbiamo 42, sta salendo, 43, molto bene. Qui abbiamo 28, sta salendo perché adesso siamo caldi, ricordatevi. 42, 43, 29, 36, 32, questo fa 25, va bene. In teoria adesso va tutto bene. Quindi possiamo collegare la scheda. Ok, allora basta solo la retroilluminazione, l'LCD, una vite per sicurezza qua sopra, così tiene giù la scheda, e il touchscreen. Allora adesso serve una batteria, quindi ecco qua la nostra batteria. Questa dovrebbe avere carica a sufficienza, adesso controlliamo. Abbiamo 3,85, sufficiente per accendere la console e vedere se c'è qualche problema ancora, sperando di no, perché come ho detto è una console che mi serve. Com'è la temperatura? Buona, tiepida. Bene, 3, 2, 1. Ah no, non ho collegato. Non ho collegato il cavo per il pulsante di accensione. Ah, scherzetto. Allora, di nuovo. 3, 2, 1. Yeah! Nintendo si accende. Prosegui. No. Ok, ha fatto qualcosa. Yeah! Ci siamo! Bene. 62%, no, non credo sia 62%. Comunque, funziona. Controller, no, sistema. È una versione 3.0.1. Wow, è una rarità trovarle con questo firmware. Pazzesco. Pazzesco. Ma niente.
Allora, indietro non mi mostra nessun errore. Proviamo a spegnerla, a riaccenderla. Spegni, spegni. Ok. Adesso la riaccendiamo. Vediamo se fa un comportamento più normale. Ok. Sembra di sì. Comunque, buona giornata, avrà fatto tutto ottimo. Ottimo, ottimo. Perché mi serve questa Nintendo Switch? Perché adesso gli metterò pure la batteria e la spengo pure. Perché ho la console di un cliente che purtroppo è una console che era già stata riparata in passato da me ed è tornata indietro dopo un annetto circa in queste condizioni. Eccola qua, ragazzi. Questa qua è la console di un cliente e purtroppo è stata letteralmente scaraventata a terra, ok? Dalla compagna, ok? Perché non lo so, perché problemi di cuore, no? E quindi è altamente piegata, il case è andato, l'unica cosa che si salva è il touchscreen, ok? L'LCD è completamente guasto. Il problema principale però è che la console adesso attualmente mostra, no, neanche mostra, lo so io perché lo vedo, c'erano delle righe che mi potevano permettere di questa cosa qua, non si avvia ma mostra solo lo schermo blu, quindi, e il cliente vuole recuperare i dati e dovrò praticamente sistemare questa console, se ci riesco farò il possibile, ok, per sistemare e avviare la console e a quel punto trasferire i dati qua, così la console può tornare, questa qua può tornare al cliente, l'ho comprata appositamente, ok, e ecco insomma, ma sì, guardate qua, le persone arrabbiate. Picchiate gli uomini piuttosto. Gli uomini possono andare all'ospedale, guarire e via, ma le console non possono guarire. Eh no, le console non possono guarire, non in questo stato. Ah, poverina, poverina. Va bene. Allora, se siete interessati a vedere questo video, sapete dove andare. Sapete dove venire. Io per il momento eh, vi lascio qui. La console alla fine questa qua è sistemata, quindi non ha senso. Vi faccio vedere, volete vedere la porta? Volete vedere come monto la porta? L'avete già visto magari. Per chi per chi non è ancora iscritto, magari anche no. O magari l'ha già visto in passato, da qualche altra parte. Comunque, io direi di sì. Concludo qui il video. Eh, Spengo la console. Finisco di fare quello che devo fare. E niente. Noi ci vediamo in un prossimo video. Mettete like, iscrivetevi, commentate, abbonatevi, passate sul server Discord se volete. Se avete bisogno di riparazioni, basta contattarmi. Io sono qui. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti e grazie.